Ciao papà. Senti, mia madre non lo sa. Quindi a casa mia non lo deve sapere nessuno, va bene? Se no mi ammazzano. Sì, tranquilla. Comunque, sono Tracy. Ma Che hai fatto? No, grazie. Che vuoi che mi ubriaco solo io? Vuoi approfittare di me? No, tranquilla. Bene, dove c'è te? Orchie d'acqua marina. Ma che succede? In casa, poi ieri sera non ci volevo restare da Luigi. Dalla finestra, sai quante volte l'ho fatto? Scusa, ma questa è casa mia! Mica t'ho rubato, ho dormito qui, punto e basta. A giugno sono stata al Revenge Tour con Luigi, a Roma. Mi ha portato solamente perché ci voleva provare. Però ancora non mi sento pronta con lui. Altre cose. Non so sparare, mi dispiace, volevo aiutarti, ma... Ci sta la perdita. E se ci sta la perdita... Tracy! Ciao, Lele. Ti sono da riportarti a casa l'evaso? Lascia perdere. Qualcosa di serio? No, perché ci siamo parlato di un problema di sovraffollamento a casa vostra, ma ho immaginato che avevate tutta una discussione. Ciccio non mi vuole più vedere. Ma tu lo conosci mio figlio quando si chiude al riccio, no? Ma poi gli passa, eh? Ce l'ha con me perché parto con i miei per la tournée. Ma era rimasta incinta e aveva bisogno di uno sostituto. Certo, mica potevi lasciarli soli nei casini. Lele, li ho appena ritrovati. Non me la sono sentita di dirgli di no. E adesso nei casini ci sto io. Vedrai che tutto si aggiusta, Tracy. Vai tranquilla. Sono loro? Tracy. Papà, io mi sento libera. Perché ho inseguito i miei sogni insieme all'uomo che amo. All'inizio andavo a trovarli. Poi tutte le volte erano sempre così critici. Un brindisi alla grande famiglia di Tracy. Zio e cugini compresi. È una roba normale nelle tue condizioni. Ma quali condizioni? Ma Ave! Ci sono voluti tanta fatica e tanto amore per mettere su questo posto. E ora allora è questo che è straordinario per me. Manca la nostra intimità, eh. Mamma! Ma! Non ci sono. Ma così poco che li ho ritrovati. Come potevo rispondergli di no? Avere una famiglia è anche avere degli obblighi. Sì, ma anch'io sono la tua famiglia. Presi? Frosinone. Tutte le volte stanno nelle vicinanze e spero che mi vengano a trovare, ma non lo fanno mai. Oi, ma quanto ti amo? Mi dite dove sta scritto, eh? Ciccio, vieni qui. Ciccio, dove vai? Ciccio. Sei pronto per stracciare tutti quanti? Si corre per vincere. Non sempre. C'è anche chi corre per non far vincere qualcun altro. E ancora devo capire il perché. Te l'ho già detto. Non avevo un buon motivo per rifiutare. Proprio come te. Sai cosa mi scoccia di più? È che tu fai solo finta di aver accettato la mia scelta. Qui quella che finge sei te. Dimmi una cosa. Mettiamo che vinci questa corsa. Poi che fai? Sei contento per aver pareggiato il conto? È questo che ti preme di più, darmi una lezione? Pensa se invece vinci te. Che bella soddisfazione. Dimostri a tutti di realizzare i tuoi piani come e quando vuoi. Yeah.
you're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I want to hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The thought of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, then let me know that it's real. You're just too good.